Vivere in costa di Trex per me è stata una scelta. Amo questo luogo al punto di dedicare il nome di questa terra anche al mio laboratorio, Cere di Trex. Amo in particolare il posto in cui vivo, la mia casa ed i miei campi. Amo in particolare il posto in cui vivo, la mia casa ed i miei campi. Ogni bosco ha il suo rumore, ogni giardino ha il suo albero, In casa, ogni stanza ha la sua luce. In questa casa vive la mia famiglia. Nel mio giardino ho cresciuto i miei figli. Ogni ricordo è legato a loro. La mia terra contiene quindi paesaggi che mi riguardano. La mia terra contiene quindi paesaggi che mi riguardano. Questi paesaggi contengono crezioni e circostanze che fanno parte della mia vita. Col vostro amore guardate che hanno cambiato la mia storia e che mi appartengono. Che hanno cambiato la mia storia e che mi appartengono. Che hanno cambiato la mia storia e che mi appartengono. Attenti e ascolte, su vigilate. Bravissima! Grazie, grazie mille! Grazie mille! Grazie mille! Grazie mille! Grazie mille! Grazie mille! Grazie mille!